Una parola, tanti discorsi. Dunque, oggi la nostra parola ha scambiato come tutte le volte, d'accordo? Oggi ne siamo a scopa. Mica a scopa che serve di spazzola. Forse è così, perché no? A scopa, un gioco di carta di a scopa. E per parlare di Ascopa, stranamente, abbiamo domandato a Giovanni Allegrini di essere un nostro invitato. Allora, diceva Anzora, diceva che a scopa può essere una spazzola per fare la pulizia, ma questo è un affare di donna. Noi siamo già uomini, qui parliamo di a scopa o io con le carte, perché si sa che normalmente io con le carte sono l'uomo, che ne dite voi? È vero, è roba di uomini, ma giustamente un yoga a scopa viene dalla spazzola, giustamente. Ah, ecco. Viene dalla spazzola. L'origine è a spazzola, No. perché che lo scopo di un yoga è di ci sono le carte in taurino e lo scopo di un yoga è di aiutare un taurino, dunque di spazzolare. di spazzarla. Ecco, ben inteso. Allora, tipo, ci puoi dare qualche regola di base? Perché su yoga finalmente lo conosciamo, ma ci siamo quasi scordati. Io, per esempio, per conto mio, me li sono scordato. Ci puoi spiegare un po'? Allora, è un gioco si gioca con 40 o 36 carte. Ci sono che giocano con 36 carte, ci sono che giocano con 40. Allora, quando lo si bia un gioco di carte di 52 carte, ci vuole cacciare l'8, un 9 e un 10. E quelli che giocano con 36 carte cacciano con un 2, perché lui favorisce la presa di usette, perché in questo gioco usette è assai importante. Usette bello. Usette è bello. Ma c'è anche la scritta hanno una sua importanza, ma il più importante è usette Il più importante è usette bello. ma la scritta donna sono importanti. Diremo dopo perché. E dunque, U2 favorisce a presa di usette, dunque è perché lo è più difficile di mica biarlo. Ecco. Voilà. Allora, le regole di su yoga sono, se può vedere, si può fare 4 punti. Allora, cioè pigliare le più carte possibili. Dunque, le carte che sono in aula, cioè a pigliarle. Dunque, diremo dopo. Come si piglia? Inteso. Cioè pigliare il più denari possibile. I denari sono i garò. Denaro, Un nome di carte, dunque. lasci hanno un suo nome. Fiori, cori, picche. Un che caro francese che O diventa garò, denaro. denaro. Per qualche volta aiutato io a certe persone che giocavano, i gori dicono goppe. Coppe. Perché forse ci sono dei yogi carte, ci sono le coupe, mi pare, no? Les épées, des bâtons, dans certains jeux, da certi yogi, allora non so comincia, perché coppe non è mica gori, dunque coppe c'est coupe. Dunque ci vorrebbe forse avere da altri yogi di carte a ciò che le corrispondono e coppe. Ma denaro è denaro. E denaro, Sempre. garoso e denari. Allora, dunque ci ho pigliato più carte possibile, ci ho pigliato più denari possibile. Dopo, usate bello, cioè ho pigliato perché è l'uso vale un punto. Quello che ha più carte ha un punto. Quello che ha più carò ha un punto. Quello che piglia usate bello ha un punto. Dunque vedete che usate bello è assai importante per questo nel yoga tutti i yogatori gorano a presa usate bello. E dopo c'è un altro punto che questo è un po' più difficile lo spiegheremo, si chiama abrimiera. Abrimiera. Allora, per avere abrimiera ci vuole pigliare il più sette possibile, per questo che ne venga a dire che usate bello, vabbè, ma
cioè pigliare con la strisetti, perché sono quelli che hanno più valore. Ma ci avevi 4 o 3 bastano, per esempio? Allora, se non si pigliano i 4 è meglio. Se non si può mica si piglia i 4 setti, tanto allora si può pigliare i 6. La carta che ha il più bello valore per la prima, dopo i 7 e i 6. Dopo i 6 è l'asso. Ah, Dopo d'accordo. l'asso è il 5, il 4, il 3. Dunque si passa così. Dunque, a prima si può avere i 4 colori, cioè avere un denaro, un cuore, un picche e un fiore. Ma anche un denaro che ha valore, un picche che ha un certo valore, un fiore e un cuore di stesso, che hanno un valore. Allora, il valore così di carte alla giuetta è un 7 che ha più valore. Dopo il 7 è un 6, dopo il 6 è l'asso. Allora, per contare la prima, il 7 vale 21, ma semplicemente quando è un gioco, mica per la prima, per avere il punto di prima, perché è il punto più difficile nella scopa. Voilà, ci ho pigliato dunque i 4 colori, anche carte che hanno 6 valori, dunque il 7 che vale 21, il 6 che vale 18, l'asso che vale 16, dopo il 5 non c'è che mettere 1 avanti, vale 15, il 4 vale 14, mettete 1 avanti, Semplice. il 3 vale 13, dunque, E il 2 non c'è mica. e il 2 quando è l'UG vale 12. Vale. Dunque, dopo una volta che abbiamo messo le vostre carte nel tavolino, guardate, allora per esempio mettiamo, c'è usate livello, dopo gioca una gori, ma gori, usate i gori, sono l'altro che l'hanno bio, e l'altra squadra che l'ha, allora posso cacciare usare di gori. Se non io mica usi i gori, tanto allora la carta che ha più valore, la voglio tanzore, è l'asso. È l'asso. Allora, tanto ci ho cercato l'asso di gori, Per completare. per completare. Quando poi di squadra, vuole dire che si gioca 2 contro 2. Allora, dunque, per giocare a scopa si può giocare 2. Voi a 2. Uno gioca per sé. Si può K giocare K. K. Si può giocare a 3. Uno gioca per sé. Ognuno per sé. E si può giocare a 4, tanto allora c'è 2 squadre, D'accordo. giocano insieme. Dunque, E quando si gioca si mette la carta in fanno un giro. sì, si fa Come, un dunque, poco come la veloce. come la veloce, si parte in senso contrario di un senso di Larioggio, di sfiere di Larioggio, in senso contrario. Si ha la carta quello che ha diritto di sé. Voilà. Allora, per distribuzione delle carte, giustamente, dunque si ha 3 carte a giocare, giochiamo a 4, c'è 2 squadre, dunque si ha 3 carte a giocare e se ne mette 4 davanti al tavolino, scoperte, tutto il mondo è vero. Allora, per giocare, come si fa? Per giocare, una carta piglia la carta. C'est-à-dire che se vede un 3 e se non te la tavola c'è un 3, piglia del vostro 3. È vostro, ha delle carte. Se vede un baletto nelle mani e se lui c'è un Qualche lucio colore. qualche lucio colore. Io questo se mica baletto due, ce n'è sì. 4. Voilà. Ce n'è 4. Forse non abbiamo mica detto le carte che c'ho io. Ecco. Forse dopo a... E il voletto, usiamo il voletto, Usbiro dopo. Usbiro. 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 Usiamolo Un usbiro. re e regina Usbiro. Usbiro. dunque i 3 nomi, re, regina e sbiro, sono re e regina, vabbè, e sbiro speciale. Usbiro. Io ci sentivo usbiro, ho giocato usbiro. O allora... Usbiro è un poliziero. Sì, strano. Ma alla fine... Forse può essere un errore, forse io ho inteso un paese, per i vecchi che giocavano, forse, sapete, qualche volta è come certe parole, da certi luoghi si sentono, da certi luoghi ne sentite mica, può essere locale torna. Qui allora non so mica, e non ho mica pensato a porre la questione perché vi sentiamo sempre parlare usbiro.
Un poco come o aletto, a velotte o a sale di un re di a regina, Ecco. o una categoria inferiore. Si chiamava letto. Si chiamava letto. Ma Usbiro è strano, veramente. È un altro senso, parlare. una bella parola. Io dico, C'è un sbiro che bola di noi. io sbiro, le Martinelli. Martinelli. Dico, giustamente, questa parola sbiro, giustamente era suito che giocavano da noi in paese, che qualche volta quando lui invece di corri diceva goppe, era questo che diceva goppe. Dunque, forse l'antesa Ida, forse da italiani, perché C'è a un scuola... gioco di Dahou, che due ci sono le coppe. Voilà. Forse dei yogi italiani, voi non avete mica guardato tanti yogi italiani? No. Ma so che in Italia a Scoppa la conoscono. È un gioco che viene d'Italia. È un gioco italiano, gli italiani l'hanno portato con in Spagna. In Spagna la chiamano Escoba. E in Francia? Escoba. Si gioca... In Francia non so inteso di, No. Non penso mica. Mi posso mica, no. Non ho nessuna conoscenza di suo gioco, forse non mezzogiorno, ma tra gente che sono spatriate, questo sì. Voilà, forse ci sono italiani che sono giunti. O i corsi. O spagnoli. Un quartiere corso italiano giocavano a scopa nei caffè. In Marsiglia. In Marsiglia. Dirigevano italiani. E perché se dico in Spagna, dunque sono italiani che l'hanno portato, si chiama quella dunque Escoba. L'hanno portata anche in Tunisia, Dorna. In Tunisia dicono Scoba. Dunque vede, Scoba, da noi Scoba come in Italia. E dunque in Italia ci sono le carte, specialmente per giocare a Scoba. Ma noi qui giochiamo con le carte francesi. Io ho visto giocare per un momento. Ben forse. E dunque, quelle carte francesi, dunque, cacciando l'otto, no, perché le carte francesi sono un rami, voilà. Dunque, ne eravamo... Volevo domandare, a differenza che lui da un 36 al 52, quando il 52... Il 52 di un rami. Di un rami spazzato... Si caccia l'otto, e un 10. Ma a differenza di io, è più complicato con 36 o con 40? No, con 36 e 40 è gli stessi. Forse quando si gioca a 4 si mette a 40. No, io non ho mai... Sono di Gadari, ho visto giocare a scopa, c'è giocato anch'io. Non ho mai giocato con 40 carte, no, mai. 36. Mai, sempre con 36. Sempre. Dicono che in Q2 in anteadaula è più facile di via usette e dunque non rende più difficile il fatto di via usette che dunque abbiamo visto che è la carta più importante è il gioco perché usette lo so, usette vero, faccia un punto. Faccia la carta in più del pacchetto, perché è quello che ha più carte che ha un punto in più. È sicuro. Faccia un denaro in più, posto che usate quello è un denaro. Dunque, rapporte torna un denaro in più. E dopo conte per la premiera. Dunque, veramente usate quello e un re di Ascoba. È un re di Ascoba. Sicuro. Allora, venire giustamente alle premiere, a spiegare le premiere. Allora, la premiera, dunque, c'ho l'adesione ai punti di carte che hanno più parole, dunque mettiamo sempre due setti, allora 21 e 21, allora mettiamo usette velo, dopo usette di gori, facciamo 21 e 21, facciamo 41, dopo se ponete mica usate i bicche, ma avete comunque usei, allora cacciate usei, allora aggiustate i giotto alla vostra premiera. Dopo vi manca un fiori avete usei, mettete usei, non avete mica, non avete né usate né usei, mettete quello che viene dopo, l'asso, mettete l'asso. E si guardano con quelli della nostra squadra. C'è poco conto. Cioè, vabbè, giochi là, voilà, fate un conto, si fa un conto, dunque 21 più 18 e l'asso 16, più 16.
e dopo si va a giocare lo lastri. Allora si lasciano due tenchelli, possono avere due tenchelli, perché poi se avete usate quello e usate i curi, e li possono avere usate i bicche e usate i fiori. Per il momento siamo patti, sono patti. Dunque, dopo, voi cacciate usei, ma elli sei non hanno mica, voi dei 8 punti, elli non hanno mica. So perché forse di via lasso, o 5, o 4, o 3 che hanno meno a ore. E dunque, alla fine questa decisione e si guarda quello che ha più punti. E quello che ha più punti ha un punto in più che si chiama un punto a premiera. Allora, a premiera può essere batte. C'est-à-dire, ci può essere, come si dice, lo stesso numero di punti. Voilà, lo stesso numero di punti. Allora, Voilà, mettiamo che una squadra caccia usate i vello, usate i gori, l'altro caccia usate i bicche, usate i fiori, sono gli stessi. Dopo, non mi casette, posto che i sette sono spartiti in due squadre. Caccia dei sei, caccia dei uisei, ma l'altra donna cacciano i uisei. Tutto il mondo è paro. allora? Nimo un appunto. Nimo un appunto. Sono patti. E poi a casa in cui le carte. C'è 36 carte. Ognuno ne può avere 18. Una squadra ha pigliato 18. La seconda squadra ha pigliato 18. Sono patti. Nimo un appunto. Allora, dunque a casa, chi invece d'abitudine c'è 4 punti, dunque quello che ha più carte, quello che ha più carò, dinari, scusate, picche, più che dinari, dunque 2 punti, usetevello 3 punti e a premiera 4 punti. Voilà. Può accadere che sia che 2 punti, perché a premiera è patte e carte sono patte, tutto il mondo è 18. Non resta più che 2 punti Non resta più che 2 punti da. Allora ci sono le scope. Si può fare le scope in più. Questi sono punti che si fanno quando il taurino è spazzato, come l'avevamo detto, insomma. E questi sono punti in più, che sono mica previsti. Ci sono le partite che non ce n'è mica, ci sono le partite che ce n'è 1 o 2, e poi ci sono le partite che le scope si infilano e ce ne può essere assai. Dunque avremo forse un poco più tardi, quando si possono sfilare le carte, quando non spieghiamo come lo si gioca. Allora, oui? Una questione. Si distribuisce nelle carte. Un mazzo di carte che resta, questo non si tocca più. Allora, giustamente, quando avete fatto, ha dato 3 carte a tutto il mondo e che 4 carte sono scoperte tanto da Facciamo 16. Ecco, tutto il mondo gioca. Allora, il primo qui che ha diritto gioca. Dunque, se l'entrée e se lui entré, usi piglia. Se lui è maetto, usbiro, usi piglia. Può passare senza pigliare nulla. Dopo, siete obbligati a giocare. Si se non potete pigliare nulla, giocate una carta. Cioè l'ampala. Cioè l'ampala. In che Cioè senso? l'ampala. Scoperto. Scoperto. Dunque, apre possibilità per l'altro. Ecco, apre possibilità per l'altro. È sicuro. E in più, dunque, a carta piglia a carta, ma c'è un'altra maniera di pigliare carte, si può fare l'addizione. C'est-à-dire, se non tu da win c'è un 4 e un asso, e un 5, li posso pigliare. 4 e 1, 5. Dunque questo ha pigliato 3 carte, quello che ha fatto quello. Cioè che vince quello che ne ha perso una, ben inteso. Ecco. Questa è una maniera comune. Dunque, il fatto di pigliare carte così, piano piano da lui non si può più dare. Boh, allora ci sono, come abbiamo detto, che non pigliano nulla. Quando non c'è più nulla, pigliano un mazzolo. Voilà, allora, dunque, no. Quando tutto il mondo ha giocato le 3 carte, perché o pigliate mica, ma la vostra carta è mettita, ma a gabo i 3 giri, non avete più carte nelle mani. Dunque si piglia torna un mazzo e si attorna 3 carte a tutto il mondo. Ecco, oggi sì. E si continua così. Come ci capisce un po'. Dunque, dopo, ad ogni momento, che alla fine, l'ultima carte se ne ha che 2. Perché come lo ce n'è 36, dunque in ogni momento, a 40 no.
a A 40. 40 tutto il mondo ne ha 3. Tutto il mondo ne ha 3 sino all'ultimo. A 36 no. Dopo, dunque allora, per rimanere alle scope, allora pieno due carte, dunque 4-1, hai un 5 io, 4-1, 5, mi bio, iodo, udaurino, le carte diminuiscono. Forse in ogni momento che c'è più che una carta. Allora mettiamo c'è un asso, tocca a quello che è qui a giocare, all'asso usi pie, e biodo udaurino fa scopa. Poi c'è scoppa. Ecco. Fa Ecco. scopa. Allora, per marcare scope, ciò che si fa è un mazzolo che a squadra a piglio si mette a carta alla ringuascio per i denti, per Così- dire, mi così- va un punto in più, Voilà. per i È denti. una marca. È una Una marca. marca. Allora ci so che oggi giocano quei cose in cui, come si dice, quei jeton, mi scappa un nome, un corso solo mica. C'ho domandato a Guido, Ma un specialista di Pigliano subito usabundo. Di casino. Così, ci sono così pigliano subito, come per dire, oh, all'agio. Bon. Allora, no, ma ho fatto di marcarlo così, e beh, perché le carte le abbiamo in mano, dunque è semplice. si mette la carta alla Se bisogno di inunda, si mette la ringuascio. E dunque allora, come il giocatore qui ha un asso, intanto da un asso, sappiamo l'asso, da un è più, fa una scopa, un punto in più. Ma dopo, tocca all'altro a giocare. L'altro che gioca è obbligato di mettere una carta, un po' più a nulla da Udolino Biodo, mette una carta, ma quello che è qui, poi questa carta, e fa un'altra scopa. E perché se che quando si fa una scopa, si può non finire scope. ah, giù capito. Avete Se ne capito? può fare parecchie. Si ne può fare parecchi. Ah, io Parecchie di fila così. Parecchi di vino. Invece che il primiero non ce n'è che uno, a 7 livelli non ce n'è che uno. 7 livelli ce n'è che uno. Ma scopa, dico, o per partita un ne va di mancuna, o allora ne va di una, o allora si può non finire, dico, ha più dato da urino, io sono obbligato di mettere una carta, poi più dato da l'altro più dato da urino, un faccia, è obbligato di mettere una carta, ma quello che viene a rito, la carta può avere, e faccia una scopa torna. E allora, casca sempre nella stessa squadra o mica? Ah, no, faccio un giro. Faccio un giro, faccio un giro, faccio un ma, giro. per esempio, e lui faccia scoppa, e un lampo, E? o terzo pia, o quarto lampa, e lui che pia, gira. Ci becca il risico che lo caschi che gli siano sempre No. in caso di scoppa che si infilano. So mica che l'ha concepito su yoga, ma No, è un gioco assai interessante perché, i vecchi mi ricordo quando li undiano, quando le abbiamo giocato 3 carte, che le undiano dopo la fine e 2 carte, ridiniano e sapevano quasi ciò che le avevano lasciato nelle mani, perché si ricordavano che per esempio, come ricordavano a Sapri, se usate ne racafalà, sapevano poi che sono dove l'era. Dopo, per esempio, per momenti c'era mettiamo un 7, ma un lubiano mica subito, perché sapevano che ne era valato 2. Ne era valato già 2, sono stati giocati lasciati 2. Non ce n'è più che 2. Dunque, non si piglia mica, perché per poi lubiare all'ultimo, vede? Era un poco pericoloso, ma c'è un risico. c'è un risico perché sia voleva 7-13 o 7-1-8. questa è la strategia di Uyogo. Spiega un po'. Questa è una strategia. La strategia. La strategia era di fare certe malizie, di maniera a pigliare, per esempio, una carta, un labia di minca, perché lo si più ostro quello che gioca con voi che è biglie, o allora per giungere all'ultimo e piglia, perché quando lo si gioca all'ultimo è quello che piglia dall'ultimo che piglia tutto. Piglia tutto. Si può arrivare a un 7, dopo l'astro un po' piglia nulla, come è lei lo che piglia tutto.
capiato l'ultimo e che piglia. Non è mica solo Coglie una tutto. meccanica, c'è di noi un po' di istinto, di intelligenza, diremmo. Cioè, è un gioco assai penso che assai di malizia. Si può mica parlare Assai di bluff malizia. come un Boccher, ma No, no, no. c'è un poco, No. c'è un poco di No, no, perché astuzia. bluff Agostino non perdona mica subito perché se può fare qualcosa, un errore, pop, le lascio che piglia. Qua, E se lui piglia usette, Si capisce. la ede qui. Perché questa è più una strategia, un'intelligenza di un gioco, una memoria. E memoria perché dico c'ho un po' che ridene, carte che fanno, boh, è da Il sé. più difficile è il principio, alla fine è più facile di indovinare. Voilà, perché dopo si sa di già. C'è la che, memoria. dopo, per esempio, a fuori misura che Bobby delle carte, ci sono chi contavano le carte, sapevano se ne erano giunti, perché ci sono giunti a 18. Quando abbiamo giunto a 19 delle carte. Dopo mettiamo, se lui gira un asso non te la d'aula, voi avete un asso. Non lo abbiate mica sasso. Perché? No, perché chi, pigliando poteva valorizzare la sua squadra. Ma qui entriamo in delle complicazioni. Io- Hai capito tu? Faccia che mettiamo, ci può essere una carta, io ho detto una carta via, una carta, una carta via, una carta, ma c'è tre. E io so che ho già 19 carte, non mi interessa mica o tre, non lo più mica. L'ampumo tre e dico un più mica. C'è questa possibilità torna si può fare. di lasciare la carta, di lasciare, Si mica può pigliare. lampare stessa dicendo un più mica. Un più mica, un più mica. Per esempio, aspettate, come situazione che ci può essere, mettiamoci un 5 e un 4, dunque 5 e 4, 9. Quello che gioca contro voi può essere una onna, se la una onna, 5 e 4, 9, si può pigliare. Dunque, io l'ampumo 4 e non lo più mica, D'accordo. capite? È possibile. Voilà, è possibile. Dunque, il 5, il 4, l'ampo 4, dico lascio. Così, lasciando per esempio, lasciando il 4, se ubio, caccio 4 e 4 e mi metto in un pacchetto, ma ne ho più bisogno perché ho contato, ho già 19 carte, dunque un buon punto è fatto. Lascio il 5 solo, ma se lascio il 5 solo, lascio per fare scopa. Ecco. Dunque la strategia è di lascio un 4, lo bio mica non mi a nulla e così lascio un po' mica la scopa, perché dopo c'era a dare 5 e 4, 9 e 4, 13. 13 Ce n'è che copiare. ce n'è mica 13 perché giustamente forse mi sono scordato forse di parlare di ore e carte la carta ma devo io mica per la premiera è speciale ma ho visto 21 usei 8 l'asso 16 ma la carta non uso a ore l'asso vale 1 o 3 vale 3 dunque 3 e l'asso 1 poteva 4 4 un 5, 4 e 4 8, un 5 vale 5, un 6 vale, dunque, se a usetta non uso a ore. Dopo, un sbirro vale 8, dunque con sbirro poteva 5 e 3. A una vale 9, dunque 9 poteva un 5 e un 4, vale a una poteva un 5 o 4. Ancora, il re vale 10. Dunque 8, 9 e 10. Dunque il re, se brucia un 5 di fiore, un 5 di bicche, 5 5 per via di... Perché porta a casa che c'è un 5 di fiore, un 5 di denaro e un re di denaro. Dunque 5 5 ege, ma deviato 3 carte e 2 denari. Un gioco astuzia, Voilà. Un gioco astuzia. Sai... Di prima vista così si può pensare che è un gioco semplice, ma se lui ci si riflette, ma vedo che fare complicato. Perché per esempio? Perché a carta via a carta. Ho detto, o sbirro via, o sbirro, a una via, a una, o tre via, o tre, dopo bon, c'è l'adesione. Dunque l'adesione tutto il mondo sa fare, 4 3 7,
5 e un 6, so faccio, ma che si dice, si pianta dice. Dunque, è vero che pare un gioco un poco sempliciotto, ma c'è assai come dico Mario Tanzora, o 5, 4 e giù 4, un più mica, perché se caccio 4 si trova 5 solo e l'avversario può farsi una scoba. Un po' come origine o gioco di carta, di una certa maniera è semplice, anche complicato un po', ma il più studio è l'annuncio. È l'annuncio che si capisce a capodanno ciò che l'usate a passare. Ma una cosa, quando la partita è finita, si ha un punto. Quanto ci vuole tempo a poco presto per una partita? Dura. Ci sono chi vanno a 21 dopo scambio, un po' come oggi, chi va a 21, chi va a 6, chi va all'11. Voilà, L'11 mi pare che è un po' presto fatta, perché c'è 4 punti in gioco, si fa giocare 3 scope e un 2 o 3 volte è finita la partita. Penso che no, c'è chi va a 15, a 21. 15. Ciò che dicono 16, bon, qui è un po'... 16 è un numero paro, dunque... No, andavo 16, il primo che giunge a 16, il primo che giunge a 16 punti. E dopo se lui si può accarichi, per esempio, siamo 15 a 15, e si gioca un altro colpo, dopo se tutto il mondo gli passa a 16, beh, quello che giunge in testa che vince. Uno può finisce con 18 e lascia con 16, ma quello che ha 18 che ha vinto. E ho una questione che è un po' fuori di soggetto. A Brisca, si assomiglia a Scoba o non c'è? Brisca, ci ho giocato, non ricordo mica troppo a Scoba, ma è vero di a Brisca, ma mi pare che torna lo stesso, non si piglia mica a carta che piglia a carta, no? Io a Brisca non ricordo mica la vista giocare, non ho mai giocato, ma ho visto a Scoba sì. Ho giocato, ma quanto a me i primi tempi che cominciai a giocare a carte e dopo è venuta a Velotte, faceva a Brisca, l'aveva abbandonata e un po' a Scoba, ma a Scoba a quanto che resistito un po' di più, ora un po' di gente che gioca a Scoba, ma fino a una ventina d'anni fa c'erano sempre gente che giocava a Scoba. Giusto un paese partito Ma a Brisca no, veramente no, non ricordo veramente mica. Non vedo manco io come. No, bisognerebbe una verità veramente si parla scopre di a Brisca. Ma interessante di paragonare a Scopa con gli altri giochi, giustamente. A Brisca, gli italiani giocano Briscola e torna un gioco italiano, un gioco di bene in Italia, ma dico assai, è un gli mica visto assai giocare a Brisca. No. E dei nostri paesi, quando, in due e quale giocava a Scopa? Erano queste versioni anziane. Versioni anziane, dopo c'era Racchigion che guardavano, hanno giocato un po'. Poi dopo sono piantati perché a Velotte si trovava giocare a Velotte semplice, dopo hanno giocato a contrada, un po' più appassionante, dopo giocano assai a Urami, dopo Urami torna, ci sono che mettono un po' di si può giocare a soldi. Voilà, si può giocare poco a soldi, ma forse è più difficile giocare a scopa i soldi che a Urami, e sono questi che hanno pigliato la soprana. Ma se si giocava in caffè, penso, o in casa, di sera, a veglia? A Scopa? Scopa. Piuttosto un caffè. Un caffè, giusto un caffè. Erano i nostri vecchi che giocavano al caffè. Perché se così che un teso sbirro, coppe, era zitello, dunque sentia... dopo piano piano gli ho guardato giocare e gli ho imparato, ma c'è più mondo dei paesi, se può mandare gente, quelli che stanno giocando a Scopa, ce n'è andata a trovare 5, 100 e anche la so mica. E ancora parlare giustamente di giochi di carte per giocare, e ti ho detto, noi per forza giochiamo con i giochi francesi. Allora giustamente
è qualcosa che non esiste mica per un momento, ma che in tracce esiste, in tracce di nasce. So, un gioco di carta, un vilampo, fatto da Albiano come editore, in dove tutti i personaggi sono personaggi di storia di Corsica. Di Corsica. Per Allora, esempio, I 4 re. i quattro re c'è Teodoro, per Teodoro, intenderci, c'è il Pasquale conosciuto. Mauri, c'è San Buguccio E e c'è San Piero. quel che la fa. Ce n'è uno che era re, ma l'altri I lastri. erano considerati come personaggi importanti. E quel che la fate. e il disegno l'ho fatto io, ben inteso. Dopo un lavoro ne abbiamo fatto insieme, avete fatto voi a un laboratorio di lingua, nanta un soggetto di Ascoppa, così è nata questa idea. Ah, d'accordo. Di fatto siete all'origine di suo gioco di carta, che da qui a poco sarà pubblicato da Albiana, come avete scienziato. Sarebbe giustamente che l'usiamo l'occasione forse di rilanciare un po' questo gioco di scoba. Sì. Ne abbiamo parlato un poco Qualche mese fa. qualche mese fa, forse per questi oggi fa un concorso di scoba, ma ci vorrebbe forse a dare qualche lezione, forse. Ma Perché come vi dico... un maestro l'avevo. Il maestro c'è. E allora giustamente voglio domandare a Guido, che conosce la nostra storia. Voi di noi la conoscete la nostra storia, ma forse di dare due parole ai personaggi che sono stati scelti per fare i re e donne e sbirri. Tutto poi più... Allora, Il re? un solo che si può dare un titolo di re è stato Teodoro. Teodoro. Ben inteso, un re, ciò che mi è restato di suo personaggio è quello che ha detto: a fortuna l'ha dato una corona, ma l'ha difeso di mangiare il pane. È morto di fame, è morto in prigione, poveraccio. Ma è stato quantunque all'inizio di ciò che diventerà una Costituzione, visto che Pasquale Paoli se ne servirà, e un fatto di Sebastiano Costa ci ha portato dunque un ritratto del suo re che ha, in una certa maniera, assai servuto a ricerca di indipendenza pudica, vera, di Corsica, tanta Genova. E dopo c'è un personaggio importante, li va d'incanti a Ugore, questo che l'avevamo tutto a cuore, e Pasquale Paoli. Pasquale Paoli. E giustamente perché ho cercato di avere una lea tra il personaggio e il colore. Per esempio, ciò che lo dice è morto di vabe e l'ho dato re dei denari. Di danari, ben inteso. Paolo Ugore. Paolo Ugore, e dopo c'è San Boguccio, ben inteso, Quasoro Staglia, era un paesano, era un montagnolo. L'hai conosciuto tu? E pensa, No. siamo andati a scuola insieme. Fiore. Fiore, E giustamente. dunque Picca è l'uomo di guerra, a Picca si sa che accompagna la spada quando si faceva la guerra, o lancia o bicca, di questa maniera il segno di Picca andava bene con San Piero Corso. Io possiamo domandare Allora, al nostro maestro le donne. Diteci qual è le so. È scritto nell'angolo. Allora, non dico che i buoni spicchietti. Allora passiamo a Migliore lastri. Allora, Morosamente. Quella di Bicche è Vanina. Vanina sarebbe la donna che San Piero Corso ha ucciso, dunque lì va, essendo dato che lo porta a Bicca, aveva a moglie Dunque, con gli stessi moglie e marito. moglie e marito. con la stessa rappresentazione. Dopo c'è questa qui, la donna di Cori, che è Faustina. E non era mica la moglie di Pasquale Bauli. No, manca appena. qui no, qui Ma, no. Faustina Caffori è una donna che rappresenta quantunque la donna corsa in tutta
la sua capacità di scidare l'uomo di uso addormicimento. Si conosce il fatto storico di questa donna. Dopo c'è la donna dei fiori. La donna dei fiori è rappresentata da quella che ha servuto come dicerà io mica di ventre, ma che ha servuto di galice alla nascita di un uomo che ha somminato tutta l'Europa con le sue conquiste e che non solo è stato di nuovo un uomo che ha fatto un codice, è una cosa assai importantissima, ma io preferisco parlare come generale Bonaparte. Mi pare più simpatico Dunque, che la signora l'imperatore. Letizia. La signora Letizia. Figlio di signora Letizia. Dopo c'è altra persona, Colomba, che Merimeu, lo chiameremo così, ce l'ha messa un poco, come dice io, una persona un poco strana, essendo dato che Colomba di questa maniera, io non l'avevo mica fatta così, l'avevo piuttosto come una donna appassionata, come tutte le donne corse, ma mica come sustinto che lui ci ha dato l'autore venuto dal continente. Altro personaggio sono i quattro sbirri. Quattro sbirri. Sì. Allora, Questo i sbirri c'è. sono mica personaggi storici, perché No, no. i sbirri della nostra storia ce ne poche mica. sono emblematiche di rappresentazione di Corsica. Un pastore, Un pastore, con i fiori, ma normale con i fiori. Dopo cui A guardia quelli che si tenevano a conto a Pasquale Paoli, voilà. un notario, quello che ci ha dato giustamente la nostra memoria scritta, I danari. e poi finisce un soldato che ha attraversato i secoli. Che va ben inteso con la rappresentazione di San Piero. Allora, Giovanni, ti volevo domandare una cosa, appunto ti vedi per la prima volta, giusto prima di finire, un sentimento, due parole che effetto ti faccio di vedere questi personaggi finalmente nati di tue ricerche e della tua maestranza nella tua lingua e nel tuo gioco. Io penso che mi faccia assai piacere, non avrebbe mai pensato, come quando mi avete parlato, che mi hanno mandato di pensare in gioco di carte, non pensavo mai a tutti questi personaggi così, mi sono forse venuti, ma dunque mi faccia qualcosa e io vorrei che lo Zipi ha un'occasione di rimettere a scopa, di rivagliare niente a scopa, perché c'è una ricerca veramente qui profonda, una ricerca profonda, si è andato veramente, cioè a pensarci, cioè a cercarli, e poi vedo che avete fatto quei goppi, dunque avete pensato il naro, quello che è morto di fame, ci sono i goppi, no, veramente tengo a felicità per questa ricerca. E vorrebbe che lo Zipi una maniera di rilanciare un po' questo gioco, che lo si senti di tanto in tanto, invece di coupé a cœur, sarebbe di aiutato lo sbirro, aiutato lo seterello. Magnifico. Allora mi si pare che abbiamo spazzato a tutto ciò che si può dire in tal scopo, benché sicuramente ci saranno altri discorsi, la nostra missione è finita e alla prossima ci vediamo la partita.